E' su! Musi! Musi! Musi linda! Musi! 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 Mus questa è arrivato oggi, oggi è arrivato Kiri, Kiri cosa più bella, mio amore che cosa più preciosa, mio amore Michu, Michu Michu Michu, Michu Michu abbiamo una nuova compagnola in Serendipity che cosa più bella, miro miro, c'è il carro Kiri, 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 Kiri Michu che cosa più preciosa vedi, vedi vedi a me per cosa è a me per cosa è a me per cosa è erste un reconnecto ho qui dove blockchain tu stance dove tu ti che cosa più preciosa